Honda, prosegui dritto Nuovo record, 71 km orari 72, strada è libera Tutto per me questa strada 74 Riapri volta Mi vado a levitare Nemmeno i 76 li ho fatti Strana tutta libera Finito giorno Ora siamo a Calbiate Io ci lascio più a guidare Sono stanco di guidare Mi sono andato con il treno Ma c'è prima Il treno era lo stesso il pagamento 5 euro di gasolio 5 euro di treno E' la stessa cosa Dobbiamo rimanare col treno O ce l'ho prima E' la stessa cosa D'ut barriers E' la stessa cosa Alcino E' la stessa cosa Il treno era So